Si devi sta fermo Mi scappa la scureggia te lo dico Uno, mi scappa la scureggia, spiegate Allora Sto a far video Vabbè questo mi sta bene in culo Un bestia No, non capisci Allora, senta, penna Penna? Attacchiamo a Federica, va? Calma Ma Matteo dove sei infrettato? Ci sarà un motivo Hai capito? Spiegate, spiegate Mi sto a far video